e se quello che non vuole la c***a te la mungo io no ma devo fare lì perché magari non si siede però puoi dare calci sai quante volte mi portate il secchio per terra allora poi prendi ma legga le gambe scusami mi vengono i 5 minuti allora per evitare faccio il sistema tutto tuo devo comprare la mungetris la imbranchi proprio come stai combinato bello mio eh bello mio voglio perdere un po di tempo ma dante io ho tempo ne hai appunto mica devo portare la cartolina guarda fermo fredda schifo è la prima volta che vedo una cosa del genere sai ma che strada queste qui sono puttane queste c***e queste c***e queste c***e perfoli le amici le amici mi sali le amici la amici la amici le amici ok Tu queste qui si siedono a donna, tu avrai che roba che ti fanno qui E io voglio uscire pazze per loro Perdo un po' di tempo Oh, colette di qui cosa Ah non è un'erba, dai capo mi ha bastonato E prima è calcio Dai papi che riesce anche pure che lo alziamo con il coso Ma non fa niente Ehi Cirva varietà Ormai hai visto mungere una capra con l'imbragatura Ma come caspita è Solo tu E' addestrata, capito no? Tu non lo tocco tu Tempo che si colga no? Non mi legge che tempo Dove vai? Dove vai? Fermo lì Io il latte In tre giorni lo faccio Capite no? Lo ammucchio prima Faccio di capri Le cacciotte Ti fai una bella sudata Ti fai una bella sudata Ecco fatto, fa la passata Questa è una bella sudata Questa è un'erba Questa è un'erba Questa è un'erba Questa è un'erba